Dai fammi così Vai vai Go Blue Marine Tanto la memoria è vuota La vuota no però Mi scornano i bombaroli della domenica Questo di vederlo sul mio tavolo entro le ondi No Avrete dimostrare le vostre morti Mi stai spazio Ormai mi manca solo un passo avversario Oh che culo Puttana mazza Oh sei una merda Stai rischiando la vita come un porco Vieni che ti contagio Ho visto Vieni anche tu Non sai che contagio sia Quello delle bombe cappette No Aiuto Hai contagio anche te No Molto schiaffano doveva risultato Che non c'erano neanche Non c'erano No Oh Oh Un po' la mamma Ti tengo per Touch of the Alverdon Non per Blue Marine Perché no? Ma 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 Oh, ecco, come era? Oddio, questo è... Come si vede, è stato preso una malattia forte, non so. Stati fuori di blumarino. Nessuno, voglio un amore di blumarino, che è tanto questo di carino. Sto l'amore di bambini. Blumarino. Tutti mi chiedono i gatti di blumarino. L'origine è marino. Oh, shit. Fucking friend. No, se lo parate dei frec, si viene lavato. La bomba, si viene lavato. Stai duro, perché non sono niente di umano, niente. No, se lo vedo stavolta le prove concrete, se lo vuoi vedere, se lo vedete, si chiamano frec. E' tutta la cazzola questione, non... Dove? Non so come fanno uscire da un corpo umano, per cose. Perché dovevo farvi dire la barra? Sono veramente belli che... Dove sei dare? Ma sei in internet, non è che li ho io. Dammi dei link, danno. Ah, vabbè, ce ne sono... No! E andiamo! E se la provo a video, ci sono le prove... Ma guardate, ragazzi, blumarino è due. Vabbè, vabbè. Vabbè, vabbè. Il franello è nero. Ah, ma brutalizziamo subito. Parlando di Franks, mi ha un'esisterazzo. Vabbè, vabbè. Allora... Il franello è il franello. Ma chi è il franello? Ma chi è il franello? Non pecca mai di questo franello. Ma è il franello, no? Non è franello. Brac. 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 Guarda, mi fanno parlare, mi fanno ridere, guardate che... E' un franello. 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 No! Che sì! Al verbo devi vincere, per favore. Aspetta l'amore. E' un franello che ti è rimasto. E' un franello. E' un franello. E' un franello. E' un franello. Ah. Siiii. Un franello. Barone nero. Ormai ci sono imponato a conoscere. E' un franello. Il terrore nero. Forza. Francesco è starling un marrone ormai. No. Cos'è? Dei macchia. Perchè... Dei macchia. Quando senti tutto da... Senti sempre... E' quello che gli sta ciòmato, no? Sempre. Anche te! E' l'altro peragito che è registrato. Anche te! Anche te! Ma io sono qui! E' un franello. Sbc plus. Sbc plus. Sbc... Sbc. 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 FG FG Oh mio dio Cacculo di merda Freg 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 Non fare errori Lo puoi fare Ma vieni L'errore nero vinci ancora Però non sei morto la tua maniera Puttana Come non sei morto? Come non sei morto? L'errore nero pari con Blumarine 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 o stile magia? Musica Hai sbagliato Sbagliato Cacacinio mio Musica e magia Ok Mi fermo più Guarda Vai vai Chi fa? Che graffetto Che graffetto Che graffetto Che graffetto Che graffetto Che graffetto Perché Blumarine sta di fermo? Che graffetto Che graffetto Che arrivi peggio a finirlo Ah è morto pure Hall Troio Forza Troio E' perfettoso Domino bianco cuore Si Oh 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 Beh Ora potrò vincere io Ha sbagliato Quello che è stato finora il suo pane quotidiano Le bombe col calcio Vai Arma a doppio taglio Arma a doppio taglio veramente Si vincerà E ora possiamo Dai Sirri Che l'uomo è definitivamente finito E' stato fregato dalle Dai Sirri Fai i tappi Per giocare le bombe col calcio Devi schiacciarli Capito? Cosa? No che gliela ha il tetto giusto vai No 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 Hai smelato il mio segreto Perchè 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 Esattamente Dai Sirri Fai risorgere Il campioncino Baronetto Sirri Beh Se sei il campioncino Non puoi far dire Sirri Dai Forza Veterano Vai Sirri Anche fermare le bombe No No Ti cominciamo In alla zona Sirri Ragazzi Non andate senza aver fatto un bel macello F**k Non so Ma è f**king Cosa fa? Oddio Un cazzo Dove vado? Non connetto più Non connetto più Quasi mi faccio Dove devo andare Magari Un bel time-up anche Magari Un bel time-up anche Guarda che serve un bel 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 Ma voglio che qualcuno muoia E va Mentre due ma Non so No Cos'è il blu marina? Will Ma è proprio schifo Questo E' registrato Non urlare Non urlare Sono pensato per il mitico ferro Hai registrato due militori e una tua Eh però Ho vinto i miei miei Ah per cazzo No